Ragazzoni, come state? Spero tutto bene. Allora, oggi vorrei andare a parlare di un tema sempre molto discusso all'interno della community, ovvero quella serie di impostazioni che va ad incidere positivamente o negativamente sulla nostra precisione in mira in game. Ci sono diverse impostazioni in realtà, si parla quasi sempre di sense, parlano quasi tutti di sense. Se tu apri TikTok e ti metti a scorrere trovi una marea, una sfilza di video che parlano di sensibilità, aimbot, ma in realtà sono tante le impostazioni che incidono. E oggi le andiamo a vedere insieme e vi faccio vedere anche nel poligono, insomma vi vado poi a spiegare perché, ecco, come cambia diciamo la mira in base a una determinata impostazione piuttosto che un'altra. Allora, partiamo dalla base che appunto è la sense di cui stavamo appunto accennando poco fa. Allora, per quanto riguarda la sensibilità io nel tempo ho testato di tutto. Io sono molto fissato con le impostazioni, quindi ho provato un po' di tutto, diciamo da 1,25 a 1,80. Ho spaziato in questo range qua, quindi 1,25, 1,35, 1,40, 1,50, 1,60, 1,80, le ho provate tutte, giocando poi chiaramente anche sui moltiplicatori in mira. Quindi, il moltiplicatore in mira fa sì, in base alla percentuale che noi andiamo a applicare, fa sì che la nostra sense raggiunga poi un determinato parametro, ecco, è più corretto, nel momento in cui noi entriamo in mira. Io gioco attualmente e da sempre in realtà, salvo appunto periodi in cui ho testato altre sense, con 1,60 e con il moltiplicatore in mira a 0,80. Facendo il calcolo, se noi facciamo 1,60, cioè l'80% di 1,60 fa 1,28, quindi sono molto sono in una via di mezzo fra 1,25 e 1,30. 1,25 secondo me è il top nel momento in cui andiamo in mira, perché è il giusto compromesso fra reattività e colla sul bersaglio. Ora vi farò vedere anche al poligono, però dipende chiaramente molto dallo stile di gioco che abbiamo, nel senso se noi tendiamo a giocare molto safe con f diciamo facendo magari l'ancora del team mentre gli altri 2 pushano, se invece noi siamo quindi in quel caso lì va bene una sense bassa. Nel momento in cui invece noi siamo i fragger del team e quindi ci andiamo a mettere in situazioni poco piacevoli, che può essere l'1v2, l'1v3 in close, andiamo a casa nonna a pushare un team su Rebirth, in quel caso lì avere una sense leggermente più alta ci aiuta ad essere più reattivi, ma bisogna fare attenzione perché senza alta è vero che ci permette di essere più reattivi, ma ci induce molto spesso anche a overshottare, quindi a reagire in fretta, ma superare il bersaglio, quindi senza riuscire ad incollarci. Quindi sì, siamo molto rapidi nella reazione, ma non riusciamo a incollarci sul bersaglio. Questo è un errore che a me capita quando non sono preso benissimo, magari sono un po' stanco, magari ho un po' di giorni che non gioco, mi capita inizialmente nei primi game di overshottare, cosa che non mi succede invece se io imposto una sense bassa. Ecco, se io ho un 25 non mi capita questo, perché il mio dito non va a remare contro all'aim assist, quindi nel momento in cui entro in mira e mi incollo sul bersaglio non lo supero, perché ho diciamo molto più controllo sulla questo come vedete qua è il mio 1,60 con 0,80. Ora, io vedete, io comunque mi ci incollo abbastanza bene perché sono abituato a muovermi velocemente con la levetta sinistra, però diciamo se non dovessi fare questo giochino qua della levetta sinistra che incita l'aim assist a rimanere lì dov'è, smirerei molto più facilmente. Ora invece vi faccio vedere cosa succede se io porto la sense a 1,40 con il moltiplicatore a 0,90. Io il moltiplicatore lo modifico sempre col fine di rimanere più vicino possibile a 1,25, perché secondo me è lo sweet spot. 1,25 secondo me è il perfetto compromesso. Vedete 1,40 io se mi avete visto come si incolla molto di più sul secondo bersaglio? Perché sei più stabile, quindi quando fai lo straight ti muovi sì, ma ti muovi
più lentamente, cioè non ti muovi così di scatto come con un E60, di conseguenza rimani più stabile sul bersaglio. Ehm, vedete? Se adesso invece noi andiamo a portarlo a 1,25, noterete che rimanete ancora più fermi nel momento in cui andate sul bersaglio. In questo caso un moltiplicatore ovviamente lo lasciamo a 1 perché vogliamo avere 1,25 anche e soprattutto in mira. Allora, vabbè, adesso qua ero un po' arrugginito nel momento in cui l'ho registrato, anche perché inizio gioco da una vita con 1,25, quindi abituato con 1,60 mi trovavo un attimo spiazzato, però avete visto come si incolla sul secondo bersaglio? Rimanete molto stabili ed è anche molto più facile agganciarlo il bersaglio, sempre per il discorso dell'overshottare, cioè del remare contro l'aim assist, con la cosa che succede appunto con la sense alta, ma non succede con la sense più bassa. Ok, e qui questo è un po' il discorso sulle sense, quindi sense bassa riuscite ad agganciare meglio il nemico e a rimanerci sopra nel momento in cui l'avete agganciato, sense alta siete più reattivi ma fate più fatica a incollarvi sul bersaglio. Quindi diciamo che se io dovessi dare un consiglio a chi inizia oggi o a chi tendenzialmente ha difficoltà a seguire il bersaglio, smira facilmente, io consiglierei 1,40. Consiglierei di andare su 1,40 col moltiplicatore in mira a 0,90, di modo che appunto quando entrate in mira diventi 1,26, che è molto vicino, è leggermente più alto, quindi avete anche un leggero vantaggio in termini di rapidità quando entrate in mira. Okay, poi altra impostazione fondamentale di cui si parla pochissimo, o comunque si parla in maniera molto distorta spesso e volentieri, è la zona morta. Allora, per quanto riguarda la zona morta, levetta sinistra io la tengo a 3 il minimo, perché ho un DualSense Edge con gli analogici classici con potenziometro, quindi ho un leggero drift, di conseguenza la tengo a 3 e abbasso il massimo della levetta sinistra a 60 per avere meno corsa, quindi per essere un po' più reattivo quando devo scattare, far entrare prima in funzione l'aim assist rotazionale. Levetta destra, se potete, tenete il minimo a 0, perché più percorso ha a disposizione l'analogico, più controllo noi riusciamo ad avere su di esso. Quindi quando dobbiamo fare delle micro correzioni, soprattutto sui nemici distanti, i nemici in picchiata, col paracadute, avere più corsa per l'analogico ci permette di fare più micro correzioni. Se noi per esempio abbiamo il pad che drifta un botto e portiamo il minimo della levetta destra a 7, 8, 10, che succede? Che per un primo pezzo noi non abbiamo input. Quando l'input entra, il percorso che l'analogico ha da 7 a 99 è più corto, quindi che fa? Scatta e voi non agganciate il nemico, cioè vi entra in mira, cioè vi entra in gioco l'input, ma già con una velocità superiore a quella che avete invece con una corsa più lunga, quindi con più numeri tra il minimo e il massimo. L2 R2 io li tengo a 20 perché impugno il pad in maniera tale che il mio indice stia a metà fra R1 e R2 e gioco appunto come dicevo su un DualSense Edge, R2 è molto sensibile, quindi a volte andando a sparare per sbaglio premo leggermente R2 e lancio la granata, quindi l'ho messo a 20 così ho risolto questo problema. Mi raccomando, è molto, molto, molto importante il moltiplicatore della sensibilità in modalità mirino. Dovete trovare un asset, dovete fare delle prove perché poi non tutti abbiamo la stessa reattività, la stessa sensibilità nelle dita, però è un'impostazione fondamentale perché vi permette di essere reattivi, ma di mantenere comunque controllo nel momento in cui andate appunto in mira. Altra impostazione che incide tantissimo sull'aim assist e sulla precisione è il campo visivo, che mi raccomando deve stare su indipendente. Il campo visivo modalità mirino deve essere su indipendente perché se scusate, su relativo volevo dire, perché se lo mettete su indipendente il vostro FOV nel momento in cui entrate in mira diventa 80, che è quello base insomma del gioco su cui è sviluppato il gioco, ed è molto fastidioso perché passate da vedere tutto a vedere un tubo insomma. Anche qua voglio farvi ragionare su un aspetto fondamentale. Allora io gioco con 115 di FOV, vedete?
Questa è la dimensione delle sagome nel poligono con 115. Quindi il tempo che io ho per hittare il nemico si basa sulla dimensione nel momento in cui io passo il mirino si basa su una determinata dimensione del nemico. Quindi io se il nemico mi occupa 3 pixel, io ho il tempo necessario passando su quei 3 pixel, per hittare il nemico. Nel momento in cui io passo, l'aim assist funziona per millisecondi in più, perché il nemico è più grande, quindi la sagoma che il mirino deve attraversare è maggiore. Di conseguenza io ho più tempo per hittare il nemico e l'aim assist in game voi avete la percezione che funzioni molto di più, perché la sagoma è più grande, quindi c'è uno spazio maggiore nell'arco del quale, spostando la visuale, l'aim assist è in gioco, è in funzione, okay? Diciamo che se dovessi dare un consiglio anche qua su una buona via di mezzo, io ormai sono abituato con 115 e se gioco con 110 mi sento un cavallo all'ippodromo col paraocchi, però se dovessi dare un consiglio io consiglierei 110, perché secondo me è il miglior compromesso fra visuale periferica e dimensione del nemico e efficienza dell'aim assist. Con 110 raga si incolla, cioè vi si incolla letteralmente, fate molta meno fatica ad agganciarlo il nemico, perché appunto, come dicevo, il nemico occupa uno spazio maggiore. Di conseguenza io entro prima nella bolla del nemico, entra prima in gioco l'aim assist e mi esce più tardi. Quindi sul nemico in movimento è molto più facile starci dentro col mirino sul bersaglio rispetto all'averlo piccolino, anche perché più è basso il FOV, più vi si muove lentamente il nemico. Quindi se noi abbiamo 110 e il nemico ci sfreccia, si muove a una determinata velocità. Se noi abbiamo 120 e il nemico ci sfreccia, è una scheggia impazzita. Quindi oltre a essere piccolo piccolo, diventa anche rapido rapido, quindi è ancora più difficile starci dietro. Però è vero anche che abbiamo bisogno di una visione periferica ampia, perché chiaramente nel momento in cui noi ci troviamo in uno spazio chiuso, abbiamo un full team, comunque situazione caotica in cui ti sbucano, ti rompono la telecamera, è importante avere una visione periferica sufficientemente ampia, non eccessiva. 110 secondo me è ingiocabile. È chiaro, poi se sei un pro player, che gioca 15 ore al giorno, masteri tutto. Però vi faccio un esempio: Naked, che è un player italiano nonché content creator che io seguo, che a me piace molto, gioca con 110. Raida, che è un pro player americano fortissimo, gioca con 110. È una questione di abitudine, perché poi chiaramente noi il nostro gameplay lo adattiamo alle condizioni che andiamo ad impostare, quindi se con 115 siamo meno abituati a controllare la zona, magari con 110 lo facciamo di più, capite? Quindi è semplicemente una questione di adattare il gameplay in base alle impostazioni che abbiamo. Okay. E niente, questo è tutto, questo è quanto. Se avete dubbi, se avete domande, se siete in disaccordo su qualche mia affermazione, ben venga, scrivetemelo nei commenti. È sempre un piacere chiacchierarne civilmente, confrontarsi e poi ognuno vive il gioco, vive la sua esperienza in maniera soggettiva, quindi quel che va bene per me chiaramente magari non va bene per Tizio e va bene per Caio. Quindi ripeto, dovendovi dare un preset definitivo secondo me che va bene per chi si approccia oggi al gioco, direi campo visivo su 110, senza 1,40, moltiplicatore in mira a 0,90. Il discorso delle zone morte è a prescindere, quindi per tutti quanti vale lo stesso discorso. Niente, belli, vi saluto, vi auguro una buona giornata, vi mando un abbraccione e ci vediamo alla prossima. Bella.